Inizia da Padova il tour del segretario nazionale del PD Nicola Zingaretti in vista delle elezioni europee. Il Veneto è importante per il nostro sistema economico produttivo, è una delle regioni che esporta di più e quindi dobbiamo dare al Veneto il massimo del sostegno in Europa. Ha esordito così Zingaretti, che poi ha anche parlato di autonomia. Dico sia quella forma di autonomia che semplifica e permette ai territori di essere più competitivi nel mondo. Dico no a quella che mette in discussione i diritti universali riconosciuti dalla Costituzione come scuola, sanità e welfare, spiega il segretario PD, attaccando però l'operato del governo su questa materia. Comunque temo che l'autonomia non ci sarà comunque, perché è l'oggetto ennesimo che rende questo governo fermo rispetto alle promesse che aveva preso. Noi ci siamo impegnati anche per superare questa situazione di stallo a mettere in campo in breve una idea di ipotesi di riforma basata sull'autonomia che possa mettere d'accordo sia il presidente Zaia che quello dell'Emilia Romagna che i presidenti del Mezzogiorno. A Padova è arrivato anche Achille Variati, che dopo la chiusura delle liste per le europee è il primo tra i veneti con la sua quarta posizione. Vorrei lavorare per un'Europa che si ponga come obiettivo i bisogni reali dei cittadini, a iniziare da quel diritto fondamentale che è quello del lavoro. C'è anche il tema delle banche. Se io sarò in Europa cercherò di capire bene che cosa è successo, perché la tragedia delle banche venete ha avuto un inizio lì, oltre che nelle responsabilità di chi governava queste banche. Variati commenta anche il Veneto, dimenticato nelle liste della Lega, e individua anche un colpevole. Questo sacrificio dei veneti lo vedo molto anche in quella Lega, che invece doveva essere la Lega del Veneto, no? La Lega del Nord, e che adesso Lega del Nord non è più, è diventato un altro partito, come se la vecchia Lega non esistesse più. Salvini ormai da mesi è tutto proiettato sul livello nazionale e sta dimenticando invece questa terra.